Ciao a tutti, io sono Drain e io sono Sorrow Bentornati, mascherati e mascherate ad un nuovo video di Brawl Stars A sto giro io ho trovato un brawler nuovo, quindi lo uso subito Dopo che ho trovato io, coso, pocio, non ci sta niente di raro, hai trovato solamente tu cose interessanti Come si chiama, tra parentesi? Penno! P-P-P-P-P-P-P-Penni! Penny? Ti tira i penni, vedi che spara soldi Sei tu che sei barbuzzienti o loro che hanno sbagliato a scrivere il nome? No, è perché di solito capi tipo C-C-Combo Breaker Quindi P-P-P-Penni! Penny perché tira le... Ah, ah! Penny perché tira le monete Ah, capisco, infatti dicevo, da quando ammazzi la gente, ammazzi i brawler e ti pagano Non funziona così, non c'è la moneta No, ma poi la parte divertente è che tu spari, il proiettile si infrange e va oltre Ah, interessante, infatti ti stavo per chiedere cosa fa di speciale sto colt Ma lo capiscono che se continuano ad andare avanti così si suicidano Sono come l'intelligenza artificiale di Assassin's Creed Cioè, che vengono lì Siamo! Potremmo venire tutti quanti? No, uno per volta! Uno per volta! Perché andare tutti insieme? Regà, va, vi prego, dai! Guarda, sono convintissimi voi Ah, il fatto è che la sua brawl move Ah, no, chiamala super, così capiamo Il mortaglietto Quella di Penny? Sì, vedi? Non ho capito... Il fatto è che sai che c'è? Li stiamo massacrando talmente tanto Che non ti accorgi delle cose? Non riesco a distinguere, cioè vedo solamente loro che vengono massacrati Non sono uno che suona una chitarra Sono un assassino Sono un nazista che esegue la gente Prego, avvicinatevi Morite! Morite di più! Buonanotte! Bene, l'hanno distrutti È stato... Mi dispiace Madonna Non è vero, sono stato io il migliore Io, io, bu, bu Ho giocato meglio io Imbroglione Sto al grado 12, Coppoccio Mi sa che devo cambiare brawler Io 13, quel primo Non so neanche se è alto in realtà Perché sai com'è? Siamo dei nabbi Vabbè, per il tempo... Cioè, il tempo che abbiamo trascorso su questo gioco è abbastanza Ah, ok, va bene Oh, sì, ti prego Sai che dobbiamo fare Che bello Tornata... Aspetta, fammi aprire Soldi! Punti per Bombardino Punti per Nita E che cosa sei? No, niente Che è il biglietto per il coso? È un biglietto per giocare agli eventi Ah, ah, ci abbiamo un evento tra due giorni Interessante Che bello È tornato il duo messicano Il duo messicano Io credo E confermatemi o smentitemi se sbaglio Che il primo e Pocio siano la cosa più rotta in sopravvivenza Sono imbattibili Perché uno ti scassa di botte e ha un sacco di vita E l'altro fa Eh, eh Cura e fa male Sono un support Ti rompo È quello che vorresti sentirti dire In realtà ti faccio malissimo Bene, abbiamo la prima A di nuovo Certo è strettino il labirinto oggi Vai, prendiamo questa casa qua Non ti preoccupare Ci penso me Ok, aspetta Prendila Vai col bullismo Vai, approfittiamone Buongiorno Siamo testimoni di Geova Ok Permettite l'intusione Attento al meteorite Guarda qui Sì, stanita Sorella Non so quanto ti conviene stare da sola È presente Girano messicani strani Trampa è arrabbiato È presente come si fanno le polpette Che devi pestare il macinato Sì Immagino la stessa scena con Stanita Che è diventato un tritato di carne Ehi, bella Se vieni carne e macina Dove? Che fate? Meglio morire gazzati o uccisi da noi? Vedete da cazzotti Vedi, vedi Ah, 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 ah È una situazione pericolosa Mi è uscito un urletto poco virile Cosa? Allora direi che Che cosa hai detto? No E appena parte Vabbè Buonanotte Ciao Che casino Uccidiamola Prendiamocela con i più deboli Tutti qua Il primo C'è un altro pocio C'è un altro Sono io l'unico pocio Falso mariachi Falso pocio La Falso dio Sì, vabbè, senti Buonanotte Ciao Un'altra lobby dei russi Ecco perché sono discreti No, c'è Il primo Aiutami Aiutami Perfetto Mazzà Pulitissimo Sì, cioè Oggi siamo carichi in maniera positiva Mi sembra Se facessimo tipo quei video Grado 13 Devo seriamente cambiare brawler Se facessimo quei video Tipo le sfide Ogni vittoria Mangio un biscotto Mangio un Nutella Biscuit Sarebbe estremamente divertente Non soltanto per quello Ma anche perché Sarei obeso adesso E io non avrei una bocca Quindi il problema Ho trovato una cassa grossa Uno scassone Aspetta Punti energia per bull Punti energia per pocio Punti energia per steak I due biglietti Evviva Vendili a qualcuno Con l'otto per mille Sono un bagarino Entusiasmo Vabbè fammi potenziare pocio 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 Che non l'ho potenziato abbastanza Pocio è il cinese Strano è lui che è Lui è il butta fuori E lei è la figlia del boss Stiamo giocando contro Lucifer y tale Il peccato che ha preso Brawl Quindi si brawl Ha preso bull Brawl Aspetta cosa Non è che se tirate la palla Lontano poi Non la prendiamo Cioè la palla C'ho quasi la super No che è sto segno Della wifi Per un attimo Per un attimo ho pensato Di stare Massacriamo lì dentro La loro porta Cosa Ho fatto autogol Come hai segnato Perché ho fatto autogol Il tizio Io gli ho passato la palla A Pacen A Pacen è morto Carica Do vai Carica Mi hai abbandonato No ho massacrato Sono morto Lucy fairy tale No tra parentesi Ottimo nome E pessima scelta Di brawl Mi fa da tirare E mi sono suicidato Ma che fatto Volevo tirare Volevo caricare con la palla Però mi hanno fatto No Hai caricato senza la palla E mi hanno smarcato Non è colpa mia Ops dribbling Che volevi fare Sì sì Convinto Certo che ci vai Tranquillo No Tieni la palla E adesso muoi No dove scappi Uccidilo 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 Ok perfetto Uccidilo Ah C'ho la super caricata E io c'è mortaio Facciamo Vai vai Come gli ebrei Ai campi di concentramento Dentro dentro Siamo poco sensibili No non è vero Siamo persone sensibili Questa battuta La toglierò di mezzo Perché non siamo Per il black humor Non si scherza Su queste cose Non si fa No Non lo fate Non si fa Abbiamo vinto Sì Che soddisfazione Per la terza volta di fila Che goduria Vai mo che facciamo Vediamo di attivare il potenziamento viola delle monetine Ok Aspetta che E vai Altro schifo No perché mi si è sbloccato Sai quelli che trovi normalmente quando ottieni le coppe Ecco Ah ok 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 Indovina chi li ho dati Appoggio Esattamente Vabbè indovina io Chi li ho dati Me ne servono Il primo Anzi Il primo Non c'è modo di pronunciare il suo nome normalmente Senza dire Il primo Devi dirlo sempre con la stessa intonazione Sai che io quasi quasi Chi mi prendo Il primo No Anche perché non ce l'ho Che tristezza Come fai a vivere senza Non possiamo Dobbiamo registrare Ehm Penso che mi prenderò Bombardino Col suo baffetto Eh sì Mi sa un sacco di tossico A me Il mio più bello sa di personaggio di Futurama Sai che è vero Sembra un Bender con i baffi Che non ce l'ha fatta Perché me lo posso immaginare che fa Ah sono No Come faceva Bender a parlare Ehi sbronzati No per niente No Assolutamente no Quello era un vecchio un po' troppo ubriato Ho flashato Niente scusa Non siamo mica doppiatori Vabbè io prendo Nita E vado così Allora Vediamo di Ha detto qualcosa che non ho saputo interpretare Ma ci stiamo muovendo tutti i cac... Oh exerat Oh perfetto Che casino è successo Ma tipo si sono fatti un bagno chimico Poco bello Ehi vi va di fare il bagnetto nella candeggina Ma morite Fate una bella doccia di acido muriatico Eccolo Ve la offre Bombardino No Brawl Per me Bull adesso è Brawl Lo chiamerò sempre Brawl Ma solo perché lui fa Wanna Brawl Con quel tono suo L'altro giorno bellissimo Io gli ho chiesto Ehi ti va di giocare a Brawl Stars E nel mentre Bull se ne esce Fa ad alta voce Wanna Brawl Che in inglese significa Ti va di fare... No No Semplicemente no Cioè è come dire Ti va il gelato E tu fai No Li stiamo massacrando Bombardino è rotto Bombardino è sadico No ma perché come effettivamente... È bello tu zio Che fai? Sì sì Cosa credi di ottenere in questo modo? C'è il mio orso Sciocco mortale Aspetta che... Pezzente Zingaro Aspetta Ok perfetto Oh perfetto Fantastico Meraviglioso Ma dove va? È una soddisfazione Guarda Ciao Io tiro cose Cioè sembra... Sulle prime ho detto È difficile da giocare Perché devi mirare No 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 Tu le tiri E la gente muore A casaccio proprio Guarda Tiè Una meraviglia Madonna sì Però basta No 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 Senza pietà Brucia Cioè immagino l'ansia che hanno questi Perché ci si ritrovano in mezzo Non dovrebbero camminare per vincere A posto Finito Ciao Secondo brawler Non è vero Sto più bravo io Che hai fatto te stavolta? Ho fatto... Ah Neanche mi ero accorto Che avessi preso un'ita Pensa come sto Ah visto Perché agisco nell'ombra Eh fai agire il tuo orso gigante Sì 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 50 kg di muscoli Di cicciotta 3 metri per 4 di larghezza Vuoi un abbraccio? Ti spezzo la schiena Senti facciamo tornare la coppia d'oro? Va bene I veri Quelli Quelli Eccolo Eccolo Rifacciamola Vai E vinciamo La coppia del Messico I potenti I cazzutissimi Gli invincibili Gli invincibili Gli indistrutti Gli industribili Che significa industribili? Eh allora Cerchiamo di prendere Ignoriamo tutti all'inizio Casse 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 a secca Ignora quelli Casse a checca Vai prendi Vai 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 A Dana Con comodo Tanto ci prendiamo le casse Non ti preoccupare Vai prenditi il meteorito in testa È un'ottima idea Non ti preoccupare È una cura per la cefalea È una meraviglia Guarda Se ti fa male la schiena Tipo E questo è morto Se sei morto E il primo Era un bot È rimasto là tipo Sono bellissimo Non è che ci stanno i bot Ma non lo so Perché Cioè quello L'hai vista È rimasto fermo Ha fatto tipo Se non mi vede Bella Ho tre quarti in più Di vita rispetto a te E faccio il doppio del danno Andrà a finire male Buona notte in ita Ciao È stato semplice E estremamente divertente Ho conciato la pelle Io mi posso curare Sono un support Aspè ci penso me Sì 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 Ho la massima Conta c'è un sacco di gente C'è un casino Vai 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 Prendi Vieni approfitto E ti ammazzo Che soddisfazione Guarda quant'è Ma che fa Accetta la morte In modo onorevole Ma guarda che secondo me C'è lo stesso nome di quell'altro Sono un po' confuso Ah perché Si chiama solo 1 2 3 4 5 No no è perché Mi sono dimenticato Che rientrano Se ci sta il confagno Ah risponano certo Abbiamo 13 saccos Forza Chi vuole morire Cioè tu c'hai 12.000 di vita Dio Santo Non so affrontare Bombardino Ah bombardino Ma che Non ti fidare di bombardino Ma l'ho dimezzato io a cappò Eh bombardaglio Belli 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 Vai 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 Guarda quanti danni E' morto bombardino No ma adesso tranquillo Che ci va subito Si che è morto Ah no è rimasto Gli faccio la chiusa Me lo prendo in testa Il meteorite Frega niente Oddio no sono per starlo dire Sono diventato stupido Ah Vai Evviva Abbiamo vinto Anche se ho preso il meteorite in testa Stupido Adesso non mi piace Un pochino speciale Puccio Puccio Pagio Nevi Pagio Pagio Ne Pagio Pagio